quando per dilettanze, ovver per doglie, alcuna virtù nostra comprenda, l'anima bene ad essa si raccoglie. Parca nulla potenza più intenda, e questo è contro quell'orror che crede che un'anima sovralti in lui s'accetta. E però, quando so de cosa, o vede, che tegna forte a sé l'anima volta, passene il tempo e l'uomo non se n'avvede. Altra potenza è quella che l'ascolta, e altra è quella che l'anima intera. Questa è quasi legata, e quella è sciolta. Di ciò ebbi speranza vera, udendo quello spirito e ammirando, che ben 50 gradi salito era. Lo sole, e io non m'ero accorto, quando venimmo ove quell'anime ad una gridaro a noi. Qui è vostro dimando! Maggiore aperta, molte volte in pruna, con una forcatella di sue spine, l'uom della villa quando l'uva imbruna. Che non era la calla onde saline, lo duca mio, e io appresso, soli, come da noi la schiera si partina. Vassi in San Leo, discendesi in nodi, montasi su in bismanto, va in cancume, con esso i pie, ma qui convien con voli. Dico con l'ale snelle e con le piume del gran disio, di retro a quel condotto che speranza mi dava e che c'era lume. Noi salavam per entro il sasso rotto, e d'ogni lato ne stringea lo stremo, e piede e man volea il suol di sotto. Poi che noi fummi in su l'orlo supremo dell'altra ripa, e la scoperta piaggia, maestro mio, dissi io, che via faremo? Ed egli a me, nessun tuo passo caggia, pur su al monte dietro a me acquista, finché n'appaia alcuna scorta saggia. Lo sommo era alto che vincea la vista, e la cosa superba più assai che da mezzo quadrante a centro lista. Io era lasso quando cominciai, oh dolce padre, volgiti e rimira, com'io rimango sol se non restai. Figliuol mio, disse, infin qui vi ti tira, additandomi un balzo poco in sue, che da quel lato il poggio tutto gira. Sì, mi spronaron le parole sue, ch'io mi sforzai carpando appresso lui, tanto che il cinghio sotto i piedi mi fue. A sederci ponemmo ivi ambedui, volti a levante onde eravam saliti, che sole a riguardar giovare altrui. Gli occhi prima drizzai ai bassi liti, poscia li alzai al sole, e ammirava che alla sinistra eravam feriti. Ben s'avvide il poeta, ch'io stava stupido tutto al carro della luce, ove tra noi Aquilone entrava. Ond'egli a me, se Castore e Poluce fossero in compagnia di quello specchio, che su e giù del suo lume conduce. Tu vedresti il zodiaco rubecchio ancora l'orse più stretto rotare, se non uscisse fuor del cammin vecchio. Come ciò sia, se il vuol poter pensare, dentro raccolgo immaginazion con questo monte in sulla terra stare. Sì, camendue hanno un solo orizzon, e diversi emisferi, onde la strada che mal non seppe careggiar feton. Vedrai come a costui convien che vada da l'un, quando a colui dall'altro fianco, se l'intelletto tuo ben chiaro bada. Certo, maestro mio, dissi io, un quanco non vidi io chiaro, sì come discerno, laddove mio ingegno parea manco. Che il mezzo cerchio del noto superno, che si chiama equatore in alcun'arte, e che sempre riman tra il sole e il verno. E di, quindi si par, verso settore, con gli ebrei vedevano lui la calda parte. Ma se a te piace, volentieri saprei com'emmo ad andar, che il poggio sale più che se io non posso gli occhi miei. Ed egli a me, questa montagna è tale che sempre al cominciar di sotto è grave, e quanto più va su e men fa male. Però, quando ella ti parrà soave, tanto che su andar ti fia leggero, come a seconda giandar per nave.
Allora sarai al fin d'esso sentiero, quivi di riposar l'affanno aspetta. Io rispondo e questo so per... E com'egli ebbe sua parola detta, una voce di presso sonò. Forse che di sedere in pria avrai distretta. Al suon di lei ciascun di noi si torse e vedemmo a mancina un gran petrone, del qual né io né prima s'accorse. Là ci traemmo, e ivi eran persone che si stavano l'ombra dietro al sasso, come l'uom per nudiezza a starsi tenere. E un di loro che bimbiava l'asso sedeva e abbracciava le ginocchia, tenendo il viso giù tra esso basso. O dolce signore mio, dissi io, ad occhio colui che mostra sé più negligente che se pigrizia fosse sua donna. Allora si volse a noi e puose mente, muovendo il viso pur su per la coscia, e disse, orba tu su che sei valente. Conobbi allora chi era, e quell'angoscia vacciava un poco ancora la lena, non mi impedì l'andare a lui e poscia. Calui fu giunto, alzò la testa appena dicendo, hai ben veduto come il sole dall'omero sinistro il carro mena? Gli atti suoi pigri e le corte parole mostrano le labbra mie un poco a riso. Poi cominciai, bell'acqua, a me non dole. Di te ormai, ma dimmi, perché assiso qui ritto sé? Attendi tui scorta, oppur lo mod usato tale riso? Ed egli, o frate andar su che porta, che non mi lascerebbe ire martiri, l'angel di Dio che siede in sulla porta. Prima convien che tanto il ciel maggiri di fuori da essa, quanto fece in vita, perché io indugiai al fine di buon sospiri. Se orazione in prima non maita, che surga su di cuor che in grazia viva, l'altra che val che in ciel non vi è udita. E già il poeta innanzi mi saliva e dicea, vienne ormai, vedi che tocco meridian dal sole. Cuore la notte già col pieno rocco. Ed egli a me, nessun tuo passo cade. Posso rifarla? Poi Zinnoli, montasi su in Biasmantova e in Cacù. Stoppa. Nicolai seconda. Passi in San Leo, discende Zinnoli, montasi su in Biasmantova e in Cacù. Con essi i piedi, ma qui conviene con voli. Stoppa. Nicolai terzo. Aspetta, no. Fatelo ridere prima, se no non parla. Dorian! Facciamo il giochetto con loro, se dopo, occhio. Colai quarta. No, proprio. San Leo discende Zinnoli, montasi su in Bismantova in Cacuva e con esso i pie, ma qui conviene con voli. Posso rifarla? Vai. Sì. Dai. Dai. Oh. Ben sapide il poeta che io stava stupido. No. Posso rifarla?